L'avevo già tastato Qualcuno vuole morire ghiacciata in un lago In un laghetto, in una pozzanghera Nevica Tornato Tornato, sì Riccardo, Richard Io pensavo che queste lacune fossero più grandi Dalla mappa, mi sa che la mappa è in scala 1 a 1 Sì, in effetti, il parco sembra più grande ma... Non so, gigantesco Attenzione qua, ghiaccio Piano, piano Ancora il ghiaccio non è troppo inverno Questo recinto Questo recinto è il recinto delle highlands No, dovrebbe essere un altro... Riciniamoci, approprimpiamoci L'altro laghetto Di queste case dell'epoca Che avevo vent'anni farmi No, questa cosa qua... Niente di catecastorici Non c'erano di catecastorici No, questa non è perla Comunque voglio farmi complimenti Perché al terzo giorno già sono... Già sono una merda Voglio vedere la tenuta sui venti giorni Noi non abbiamo detto niente È vero E ancora... Secondo me è che non viene tornato a competirlo E ancora siamo a Stoccolma Se resisti, aspetta che qua è ghiacciato Ora com'era pensare di arrivare in Finlandia E salire su a Tampere Non ci pensare che ti viene a prendere Dai laghi ghiacciati alle rapide Ghiacciate, proprio Quindi non saranno rapide Saranno immobili Noi saranno tipo acque ghiacciate Rapide e ferme Vediamo la mappa che ci dice dopo le da qui Ci stanno pure i fuochi Ci stanno Adesso noi dovremmo andare verso destra Non è male Andiamo verso destra qua Riccardo maledetto ha chiamato la neve Anche se da un certo punto di vista è meglio Riccardo l'hai fatta la foto col ponticello Quello bello arcuato? Perché solitamente... Quello là davanti Quello è bello, è ghiaccio, ponte Solitamente la neve è un po' abbassa Ammazza la neve Sì sì, infatti ora si sta proprio rialzando La neve Il problema è il vento gelido E talvolta arriva a folate Snowy man Alleluia Snowy man Aia, attenzione Attenzione Strade impraticate Eh no, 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 no Questi sono segni di... Eh, di... Uhuhu Cavallina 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 e storpia Cavallina? Storpia Storpia Storpia, storpia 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 Storpia